Ciao a tutti, amici dell'Ariete, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami, Ariete, tendenze energetiche affettive. Grazie. Per la seconda parte di febbraio e abbiamo la Torre, amici dell'Ariete. Quindi direi che periodo di caduta delle certezze, periodo di destrutturazione. Andiamo a vedere con i tarocchi di che cosa si tratta. Oh, ho visto una carta girata. È un imperatore. Vediamo poi dopo se salta di nuovo fuori. Come dico sempre, le letture sono collettive e quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare nulla o se voleste completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi. Trovate il link al corso gratuito di tarocchi. Trovate il link alle previsioni semestrali per il 2023. Per chi invece volesse contattarmi può scrivermi una mail a questo indirizzo qui. Ok, allora partiamo con un 8 di bastoni, 10 di spade, asso di spade, la carta del giudizio, imperatrice, asso di coppe e diavolo. Wow, ragazzi, avete un sacco di arcani maggiori. L'otto di bastoni è una notizia che arriva, è qualche cosa che voi venite a sapere, una novità, una comunicazione potrebbe anche essere per qualcuno, o qualche cosa che ha a che vedere con i social. Probabilmente è una notizia che molti hanno già ricevuto. La carta della torre lo sento molto collegato a questo 10 di spade perché qui c'è una sofferenza. E l'asso di spade è una carta che indica la chiarezza mentale in realtà. Qualche cosa che prende un ordine. Allora, poi andiamo a vederlo meglio con i mini tarocchi, però ho come l'impressione che qualcuno abbia ricevuto una notizia non proprio felice e che adesso abbia bisogno un attimino di chiarimenti, abbia bisogno di comunicare certe cose o capire o sapere certe cose. E difatti abbiamo anche poi la carta del giudizio che qui mi dice proprio che c'è una mancanza di consapevolezza, una mancanza di c'è bisogno di vedere le cose da un'altra prospettiva, da un punto di vista più ampio, come se si facesse fatica, no? Però guardate, dopo tecnicamente abbiamo un'espansione con la carta dell'imperatrice, abbiamo un'energia di abbondanza, c'è anche un asso di coppe, c'è una nuova nascita, c'è un nuovo sentimento, una nuova idea. Però appunto avere questo diavolo qui alla fine mi dà un po' l'impressione che abbiate bisogno di imparare a controllarvi un po' di più. Ho come questa sensazione. Andiamo a vedere carta per carta di che cosa si tratta. Andiamo con questo 8 di bastoni. Abbiamo il Papa, il 10 di coppe e il mondo. Wow! Beh, wow, non so, nel senso che considerato che dopo avete 10 di spade, ho come l'idea che sia qualcun altro che si sia sposato, che voi abbiate ricevuto la notizia che un'altra persona o si è sposata o è andata a convivere o insomma ha creato. C'è qualcosa, c'è un'unione, un matrimonio, il compimento, il raggiungimento di un risultato in modo ufficiale che vi fa soffrire. Quindi dico, non è il vostro. Andiamo a vedere questo 10 di spade, per piacere, grazie. Vediamo cosa mi dicono.
Ecco, la torre e il 6 di bastoni. Ancora una? Ah, ok. Allora, ragazzi, qui può essere che la notizia sì, riguardi anche voi, ma il fatto è che qualcuno qua probabilmente per riuscire a creare questa un'unione familiare ha dovuto lasciare o deve lasciare determinati progetti che magari aveva in ballo. Per qualcuno può fare riferimento a una casa, può fare riferimento a delle proprietà, a un ruolo, magari, non so, ipotesi se dovete cambiare di paese per creare quest'unione, questa stabilità familiare, può anche essere che magari nel paese dove voi siete residenti adesso aveste avuto un ruolo. Sento che c'è qualcuno qui che è come se fosse, sapete, ci sono quelle associazioni nelle città o nei paesi, tipo per gli animali, è come se qualcuno dovesse lasciare un hobby, un circolo, qualche cosa del genere per riuscire a concretizzare questo tipo di unione. Andiamo a vedere l'asso di spade. Ripeto, per qualcuno potrebbe essere che si viene a sapere che qualcun altro abbia ufficializzato la propria relazione e qui saltano un po' i programmi che avevate in testa. Andiamo a vedere l'asso di spade. Fatemi sapere poi come vi vibra, se in un modo o nell'altro. Allora, abbiamo un 5 di spade e il re di spade. Allora, diciamo che questo re di spade potrebbe essere la persona in questione. E ci sono, sì, assolutamente, dei chiarimenti che voi vi aspettate. Andiamo a vedere il giudizio. L'appeso al contrario, questa mi è rimasta girata così, finché... Ah sì, casca, caduta. Appeso al contrario e forza al contrario. Ragazzi, qui ho come l'idea che non sappiate bene da che parte andare. L'appeso, sì, è come se qualcuno stesse aspettando di capire, di comprendere che cosa deve fare e fino a quando non c'è la piena consapevolezza non si fa un'azione, non si fa un movimento, non si prende coraggio per affrontare un certo tipo di questione o di situazione. Però andiamo a vedere l'imperatrice. Abbiamo un asso di spade al contrario e un re di coppe. L'asso di spade c'era anche qui. Andiamo a vedere l'asso di coppe perché ho come l'impressione che poi alla fine questo chiarimento che voi vi aspettate non arrivi. Andiamo a vedere l'asso. Il matto al contrario, 8 di spade al contrario, 9 di bastoni. Allora, come vi dicevo, l'asso di coppe è un nuovo inizio, come l'idea... allora, vi dicevo, l'imperatrice può fare riferimento alla vostra madre, al vostro modo di essere madri, però qui è un po' un amore, un sentimento, qualche cosa che cresce. Perché qui abbiamo l'espansione, qui abbiamo un nuovo inizio. Considerato che abbiamo questo re, ho come la sensazione, ragazzi, che inizierete qualche cosa, ma non sarete del tutto convinti con questo re di coppe. E ho come la sensazione che sia una persona diversa da questa e da quella che crea, che ha creato questo 10 di spade. Diversamente, allora, se appunto, come vi dicevo all'inizio, fosse la relazione di un altro, del partner, che siete venuti a scoprire, quindi magari avete conosciuto una persona e dopo un po' scoprite che ha già una famiglia o ha già una partner. Qui si tratta di cambiare personaggio, quindi questi due re sono due persone diverse.
Se invece fosse la questione del trasferirsi, che quindi per iniziare una relazione con questa persona dobbiate trasferirvi e ci sono magari ancora delle cose che non sono chiare, nella seconda parte del periodo può essere che non lo sento tanto in realtà il movimento, anzi siete piuttosto contratti, ma è come se in qualche modo cambiassero le cose, ci fosse una sorta di addolcimento da parte vostra. Andiamo a vedere anche il diavolo. Eremita, sì infatti, 8 di spade e re, scusate, 8 di pentacoli e re di pentacoli. Sì, è proprio il controllo su se stessi, è il controllo sui propri pensieri. È come se qui iniziasse a essere un po', a percepirvi diversi o diverse, di conseguenza anche l'altra persona inizia a percepirvi in modo diverso. Diciamo che la cosa potrebbe iniziare in modo molto empatico, molto emotivo, questo tipo di conoscenza. Non è del tutto chiaro dove potrebbe andare, anche perché comunque qui voi avete un 8 di spade e un 9 di bastoni, quindi siete ancora abbastanza stanchi da questo tipo di sofferenza, siete ancora abbastanza provati, quindi ecco il consiglio probabilmente qui è proprio di riprendervi un po' voi stessi, la vostra verità, i vostri tempi. Poi qui ho anche un re di denari, Fate una ricerca così in YouTube. Cos'è l'ego? Perché la torre è la caduta del proprio ego, mentre il diavolo è proprio la carta che rappresenta l'ego. Quindi qui c'è qualche cosa da ricalibrare in questo senso, ok? Bene, andiamo a vedere un oracolo e poi una meditazione. Io intanto ci tengo a ringraziare tutte le persone che sostengono il canale con i like, con i commenti, con le iscrizioni, con le donazioni, con le condivisioni, forse l'ho già detto. Comunque grazie a tutti. Cuore rotto. Qui c'è una separazione, un momento di stop, una ferita profonda. Ve la metto qui, ragazzi. Poi abbiamo l'orologio. Quindi quando c'è un orologio si parla di cicli, si parla... Ah, ecco, ragazzi, il diavolo. Ve lo metto qua vicino al diavolo perché quando c'è il diavolo, e vedete che in questa carta fa vedere le catene, è come se ci fosse qualche questione ciclica che si ripete. E in quel caso lì, se è legata all'ego, visto che comunque è una carta che richiama l'ego, ridimensionate e ristrutturate la vostra verità, i vostri obiettivi. Dice che è ora di guarire. Anzi, ve lo metto qua. Poi abbiamo... Ok, allora questa carta parla di sorprese, di epifania, di trasformazioni, di cambi, ve la metto qui. E poi abbiamo lo specchio. Questa carta è ideale per le anime gemelle, ok? Perché normalmente sono una allo specchio dell'altra. E quindi vi dice che la relazione in sé, sia nel brutto che nel bello, rispecchia voi stessi fondamentalmente. Parla di introspezione, qui la sento collegata con la carta dell'eremita. Andiamo a vedere una meditazione di Findorn per darvi un ultimo messaggio su cui riflettere, su cui meditare. Il cambiamento è continuo, non opportici ma fluisci con esso, accettalo. L'ego impedisce i cambiamenti, crea paura per non cambiare. Può non essere sempre comodo, quindi sforzati di accettare qualche piccola scomodità affinché il nuovo possa gloriosamente evolversi in te e attraverso di te, trasformandoti in un essere nuovo, colmo di luce, di amore e di ispirazione. E ve lo metto qui vicino all'asso di coppe. Puoi ricevere l'insegnamento delle verità spirituali, ma soltanto se le sperimenti, se le metti in pratica e le dimostri mediante il tuo modo di vivere, esse divengono per te realtà e sono vive,
si evolvono ed hanno in te la loro essenza. Devi fare il tuo lavoro, pensare autonomamente, vivere la tua vita, risolvere le cose a modo tuo, camminare con le tue gambe, non aspettarti mai che qualcun altro lo faccia al posto tuo. Molto bella. Fatemi sapere cosa ne pensate di queste frasi finali. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!